Preghiera della Sera Signore mio Dio, io ti ringrazio che hai portato a termine questo giorno. Io ti ringrazio che hai dato riposo al corpo e all'anima. La Tua mano era su di me e mi hai protetto e difeso. Perdona tutti i momenti di poca fede e tutte le ingiustizie di questo giorno e aiutami a perdonare tutti coloro che sono stati ingiusti con me. Fammi dormire in pace sotto la Tua protezione e preservami dalle insiglie delle tenebre. Ti affido i miei cari, ti affido il mio corpo e la mia anima. Dio sia lodato il Tuo santo nome. Amen.